Allora ragazzi, Samu presenta dei gonfiori spesso a livello addominale, ok? Quindi con tanta adessia su questi quadranti e questi li percuotono poi sulla zona lombare. Facendo la valutazione abbiamo visto che c'è tutto il diaframma disfunzionale, soprattutto del diaframma di sinistra, che adesso andiamo a trattare. Ok, adesso andiamo a manipolare, cioè sempre a inibire un attimo i tessuti a livello sottodiaframmatico a sinistra e poi andiamo a lavorare in proiezione di quello che è il colon discendente, che comunque sia alla palpazione, come puoi ben vedere, ti dà fastidio. Ok? Ok. Come, tutto ok? Bene. Ok, questo non ti dà fastidio? No. Meno male. Non Andiamo in proiezione di quello che è il colon, ok? Parte discendente. L'idea è quella di fare un lavoro di scollamento, ok? Tutta questa area molto dolente, la palpazione molto tesa, sempre gonfia. Cerchiamo di migliorare l'elasticità di questi tessuti, ok? Sì. Componente lombare, ok? Inserzione della radice del mesentere, quindi quel sacchettino che circonda poi tutta la parte viscerale. Questa sembra la pancia che faccia questo. Allora, un bel respiro, fuori tutto, fuori tutto. Ok. Ok. Ora, avevamo il diaframma, emidiaframma di sinistra, cervicale di sinistra, passaggio C3 C4, relazione nervo-flenico col diaframma. Vediamo pure questa. Opla. Male? No. Male? No. Un Questo pochino. ok, un po' meglio rispetto a prima, soprattutto questa Sì. parte qua,